Oh, allora abbiamo finito sta big serie. Ammazza che spettacolo! Ragazzi, ci siamo finalmente in officina con la BXR S2, l'automodello buggy in scala 1:10 che ormai non voglio dire da qualche giorno, ma da qualche mese, se non anche di più, vi sta facendo letteralmente impazzire, sia dalla sua prima versione, quindi dalla BXR S1. Finalmente ne ho una per me, è l'ultima versione, LS2, la sto sfruttando appieno, mi ci sto veramente divertendo, ma adesso è arrivato il momento di fargli una bella manutenzione, scoprirla più nel dettaglio e soprattutto metterci qualche optional, o almeno iniziare con qualche optional, perché il bello di questo modello è che anche si può completamente personalizzare. Comunque, iniziamo a parlare un po' di più di questo modello che, vi ricordo, ha un rapporto qualità-prezzo veramente inedito, 299,90 euro al momento per un modello 4 ruote motrici con trasmissione completamente su cuscinetti a sfera, 3 differenziali, ammortizzatori a olio e poi ve lo mostro. Allora, qui, come potete vedere, fino ad ora non avevamo fatto nulla. Ho solo appena montato le torrette in metallo made in France. Guardate come sono rifinite, sono troppo belle e logicamente non potevo non montarle perché anche l'occhio vuole la sua parte. Comunque, con questa manutenzione ci ho messo parecchio le mani, quindi ho iniziato veramente a conoscere a fondo la nuova versione, la S2. Allora, parto subito con il dirvi che la trasmissione, quindi differenziale anteriore e differenziale posteriore, sono completamente in acciaio. Sì, coppia conica in acciaio, ingranaggi interni in acciaio, però hanno solamente 2 satelliti per ogni differenziale, ma non preoccupatevi perché con qualche euro, ma veramente qualche euro, ne mettete 4. Però al centrale invece ci sono già tutti e 4. Quindi cosa vi devo dire, ragazzi? Perché non ne hanno messi tutti e 4 io non lo so, però la macchina già va benissimo di serie, con qualche miglioria va solo che meglio. Oltre a questo, per il momento ho solo montato i trascinatori in Ergal codice REV 176 che hanno l'o-ring di tenuta per il pin, in modo tale che quando andiamo a rimuovere o a sostituire i pneumatici il trascinatore non si perde oppure non ci casca il pin. E a proposito di pneumatici, ragazzi, io l'ho bruciati di brutto, guardate un po', l'anteriore l'ho devastato. Ma in questi giorni, ragazzi, mi sono divertito con parecchie batterie 3S che portano questo modello a velocità veramente allucinanti. Certo, c'è da dire che ci ho avuto anche un piccolo crash, purtroppo. Davvero? L'ho portata in una zona non adeguata per l'utilizzo con la radio originale. In poche parole, sono andato in una zona dove ci sono tantissime interferenze e a un certo punto... Davvero? Comunque, dopo quell'urto non si è rotto niente. Ma niente, la macchina integra al 100%. Infatti quel giorno c'era anche un po' di gente che guardava e dice: ma che integra? Cioè è impossibile. Avete visto che cresce. Comunque, ho sostituito l'olio ai differenziali, siamo partiti per provare con 15.000 all'anteriore, al centrale poi metteremo un 20.000 e al posteriore un 4.000. Oltre a quello la motorizzazione rimarrà originale perché è veramente potente, vi ricordo 4600 kV con regolatore da 50 A che vi permetterà un utilizzo semplice senza nessun problema sia con batteria Livo 2S che con batteria Livo 3S. Secondo me dovete usarla sempre a 2S, divertirvi in pista perché questo modello è nato per questo. Come già vi ho detto nel video di presentazione di questo modello, andrò a sostituire anche il servocomando. Ho scelto sempre uno di famiglia Connect perché la qualità Hobbytech Connect è elevatissima. Il KN1207HV LP che sta per Low Profile. 12 kg, velocissimo, precisamente leggiamo un pochino.
0.07 a 7.4 volts, mi sa proprio che tramite la Program Card andrò a gestire il back in uscita di questo regolatore. Setup completo, quindi andremo a fare campanature, convergenza, una controllatina alle barre e tutto quanto. E voi vi direte: ma perché se ti diverti così tanto? Perché mi sono divertito tanto, mi diverto tanto, ma voglio fare qualcosa di speciale, perché è bello vedere un modello di queste dimensioni sbucare in mezzo ai buggy o anche addirittura i drag in scala 1/8. Cioè, vedi una pulce che ti salta là in mezzo e ti supera. Mamma mia, ragazzi, io ho in mente di realizzare una categoria stock con le BXR, cioè praticamente come esce di scatola, giusto con qualche upgrade che vi garantirà la massima robustezza, e effettuare gare monomarca con un regolamento molto rigido, in modo tale che ci possiamo divertire tutti quanti a armi pari. Se secondo voi questa è un'ottima idea, mi raccomando, commentate il video e fatemi sapere il vostro parere. Lo sapete, io a mettermi all'opera ci metto un attimo. Continuiamo con il dirvi che la BXR S2 mi ha sorpreso sì per il differenziale centrale, ma anche per i nuovi ammortizzatori. Cambiano molto dalla versione precedente, dove una volta che si facevano un paio di scariche l'ammortizzatore sembrava come se fosse scarico. Olio, molle, insomma c'era un po' troppo da lavorare per avere un risultato ottimale, mentre con questi nuovi ammortizzatori io ancora li devo riempire e funzionano benissimo, non hanno avuto nessun tipo di calo. Quindi cambieremo solo l'olio, adesso penserò un attimino alla gradazione, comunque credo 4,50 anteriore e 500 posteriore, vedendola come si è comportata sulla pista Nitro RC Roma. Ma per sapere il setup definitivo vi rinnovo l'invito, e basta perché poi ormai siamo arrivati, per domenica, questa domenica 16 aprile, che ci sarà l'Open Day, dove mi vedrete girare con la BXR e altri modelli, ma soprattutto potrete provarli anche voi. La mia non lo so, perché sono molto affezionato a questo modello. Ultima, ma non meno importante, anzi fondamentale, miglioria che andremo a fare a questo modello è andare a montare una radio professionale. Qui c'è solo la ricevente, perché la mia radio la conoscete, la Fudabba 4PV, ha qualche anno ma ancora fa il suo sporco dovere, e andrò a montare logicamente una ricevente di casa Fudabba. Oltre a questo, ragazzi, nessun'altra parte è stata cambiata. Ci sono svariati optional, personalmente mi fanno impazzire i fuselli anteriori, portafuselli, tutto in alluminio, mamma mia, sono parti stupende, però non ci trovo gusto a fare tutto insieme. Voglio capire effettivamente cosa serve per rendere questo modello valido e poco, stravalido ancora è poco. Non lo so, forse dire unico nel suo genere, perché con questo rapporto qualità-prezzo io non conosco altri modelli, sinceramente non ne ho mai sentito parlare, non li ho mai visti, li ho cercati per anni, sapete, ho fatto prove con altri modelli, però il problema era che dopo un pochino c'era bisogno di metterci mano, perché questi sono modelli belli. Perché io la domenica ho 2 ore di tempo, prendo la mia bella borsetta dell'Hobbytech con dentro 3 pacchi batterie, me ne vado in pista, stendo il bellissimo pitmat della Hobbytech che mi fa impazzire, perché guardate com'è ben rifinito, e mi diverto in pista. Fatto quello, richiudo il tutto, metto in macchina e sono pronto per un'altra giornata in pista. Con la BXR S2 ho trovato un divertimento privo di ostacoli, cioè quando ho un po' di tempo, quando mi va, carico le batterie e sfido tutti quanti in pista, che naturalmente rimangono sempre a bocca aperta perché dicono: ma un modello così può andare più veloce del mio buggy 1.8? Ragazzi, il potenziale di questa macchina è veramente infinito. Ci tengo a farvi vedere per ultimo l'usura di questo modello dopo circa 15 scariche, un'usura regolarissima, il telaio è durissimo, bracci anche loro di ottima manifattura. Voglio essere sempre sincero, onesto al massimo, ho rotto un braccio. Sì, ho rotto un braccio e purtroppo in pista sono atterrato male un giorno e ho rotto un braccio. Capirai per quello che costano. Detto questo, ragazzi, io spero di vedervi tutti questa domenica. Ci conosciamo, vi mostro il potenziale dei prodotti del marchio Hobbytech e del gruppo iModel, e non mi resta solo che ricordarvi di iscrivervi al canale e di non perdervi il prossimo video. Un saluto a tutti, ciao!